non so a che porterà questo mio tempo che è come una domanda di bambino che buono e che cattivo ma perché esiste la giustizia che cos'è cos'è l'amore la fede in dio cos'è e a che serve la vita se non hai qualcuno con cui dividere la felicità e dove stiamo andando tutti soli in fretta senza tempo e senza cuore siamo tutti sospesi sordi e ciechi cercando una risposta che non c'è eppure siamo nati col ricordo di un paradiso fatto di sorrisi di musica di tenere carezze così senza ragione per bontà per camminare scalzi dentro il mondo e lavarci con acqua di torrente ed asciugarci al vento nudi sinceri per guardare il cielo per ridere e soffrire e palpitare e credere nei sogni e addormentarci piano con la carezza di chi ci vuole bene bella la vita grazie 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 grazie